No, non è un altro! Ti insegna bene, mi piacciono questi? Non ci sono fai. Non ci sono, non ci sono? Non ci sono, non ci sono. Sì, è ben coroso. Sono di morta. Sei spacciato. Valle in fermo sempre. Figlio di... Lo vedo, non capisco. Sì, la gente. Non mi fa tanto tempo. muore cazzo Oh, come on. Oh, many... Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Hai vinto la partita. Peccato che tu non abbia fermato un cazzo.